The Solitary Man, Scena 3, Q, 1 Ma quella è dopo? È dopo, si riprende dentro la macchina Stadiù, scudo The Solitary Man, Scena 31, Take 1 Ma poi è difficile perché sto aggiorando la testa Con la testa cerchi, seguilo con la testa Dai, dai, ok The Solitary Man, Scena 4, Take 2 Ma il direttore del Ciac, che ric*****o E' il mistero del film The Solitary Man, Scena 1, Q, Take 3 Lui guarda la pistola, come ha detto prima, è una buona pistola, no? Poi gli dice, allora quanto ti devo, no? Lui, poi gli dici, boom, boom The Solitary Man, Scena 29, Take 1 Stop, va rifatta Perché? 18, non puoi fare ziggazago davanti Eh, mi sono sbagliato, volevo venire Devi andare da un po' David, mi sono sbagliato perché volevo venire da un po' Eh, va Si rifà un'altra volta Io mi sono girato Bene, la sesta, Take 1 No, non so Anchiapati Sara, no, no, a te non ti ho faccio dentro ora Nooo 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 The Solitary Man, Scene 8, Take 1 Eh, c'è il copione di l'estante Dai The Solitary Man, Scena 2Q, Take 1 Take 2 Take 2 Questa è la 1Q, Take 2 Stop! Basta Buona The Solitary Man, Scena 21, Take 2 Oh, ho capito di l'estante Oh, ho capito di l'estante Oh, ho capito di l'estante Oh, per fare le foto, segui Sì Si The Solitary Man, Scena 30, Take 2 I wanted it to be in it, look how brilliant she is il solitari man scene 25 struts take 1 è successo? no il solitari man scene 18 take 1 il solitari man scene 10 stop scusate stop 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 hai ragione hai ragione è colpa mia il solitari man scene 18 take 2 ti strozzava? ero a timore chiamate il punto soccorso il solitari man scene 15 q take 3 guarda Silvia il solitari man take 20 no scusa il solitari man scene 20 take 1 muori ma io non muori prima che registri lo capito eh il solitari man scene 19 take 1 action ok azione e la gamba Silvia Silvia He è morta con le gamba типifiche e inst lacrime man scene 25 son quelle paraglie si quando uno muore eee ahhhete si può qui è fuori ma capo la chi è fatica ma come egli ha Views sanitary man scene 26 take 1 No, non esisti! Come no? No, non sei qui, no, non sei qui che è vero! David, le piccole unicone! No, non hai paura, sei incredolo, ma non hai paura! Lui spara, te casco in terra, cosa è? Ma non mi fai una sera in mezzo asfalto! No! Solitary Man C19 take 1 Motore! Aspetta che ciò, metti i canzoni al prossimo! The Solitary Man Scena 6Q take 1 Ovunque! Come va, ti dici! The Solitary Man Scena 25 take 1 Ragazzi, non sono contento di come è stato! Non è veramente asciuta! Ma no, non stiamo in una cosa! Io non so come sarebbe! The Solitary Man Scena 4Q take 1 Bene, ne ho anch'io uno per te Ora sei una persona che mi piace The Solitary Man Scena 26Q take 1 Scacca! Si sapeva che cazzo? Con occhio! Sei rapato, sei suddo! E cascavi i cento richieste! Con occhio! The Solitary Man Scena 20 take 1 Action! Come vi è sembrata la scena? Grandiosa! Grandiosa! The Solitary Man Scena 16Q take 2 Sanno il tuo segreto Che hanno visto Forse no! Eh, semmai sei finito Cesare The Solitary Man Scena 31 take 1 Non è che muovi la telecamera, te c***o! Stavo cercando una pistola No, no perché devo dire sì Stavo cercando una pistola Perché se ti è quello della pistola Ok, non hai problemi fatto The Solitary Man Scena 24 take 1 The Solitary Man Scena 17 take 1 no però non va bene The solitary man, scena 16, take one, chuck, action dai ci sono degli insetti strani qui gente The solitary man, scena 19, take one questa è una pistola speciale The solitary man, scena 3Q, take one buona, si rifà perché andava quasi bene scena 10, take 1 The solitary man, scena 10Q, take three chuck tu mi devi dire che questa è una pistola speciale The solitary man, scena 10Q, take one sembra che le riprese in questo momento siano ferme perché hanno perso il gessetto per scrivere sul chuck The solitary man, scena 21, take three, chuck questo possiamo ringraziare il signor assistente direttore Cecchi The solitary man, scena 10Q, take two, chuck il quale il suo unico lavoro era quello di The solitary man, scena 14, take one, chuck, action scrivere sul chuck, scrivere scena 1, scena 2 The solitary man, scena 13Q, take three però che è successo che ha perso il gessetto The solitary man, scena 27, take one e quindi ora c'è da cercare il gessetto The solitary man, scena 21 nonostante in macchina ce ne siano una sacchettata piena ma insomma questi sono dettagli, viste? The solitary man, scena fa paura, è giusto quello che mi serve no, questa è una pistola speciale The solitary man, scena 13Q, take one ce n'ha 16, take one a destra la prima a destra la prima a destra a destra ognuno ha dato la stanza di canzone a destra torna indietro dove resta l'unica di canzone l'importante è che lasse via allora quanto ti devo? a destra The solitary man, scena 28, take one no, non voglio io decido perché vuole io decido perché vuole io decido perché vuole io decido perché vuole The solitary man, scena 1Q, take one no, neanche uno per te eh ce la sicuro The solitary man, scena 27, take two bene, neanche uno per te fermai The solitary man, scena 15Q, take four così va caricata The solitary man, scena 5Q, take one eh Fabio è passato qualcuno sul dietro? non lo so, eh sì il buon caso mi andrei fermo tutto il giorno eh ma che se non deve passare, fanno passare no, The solitary man, scena 7Q no, fermi, fermi si va tu dove sei arrivato a stare caricata? The solitary man, scena 4Q, take one come sto da? ce la cecchino? no le solitari man, scena 1Q, take two perfetto è bruza che il nodo è la crematta si è bruza che il nodo è la crematta il solitari man, scena 12Q, take one si e poi mi fa anche una sega puttana le solitari man, scena 28, take two no, c***o maiale ma che ha un po' da 22 ma fa un moto non mi metti a testa no? ma io ti fa un moto vabbè anche lei la tagli l'ultimo c***o si vabbè però si è preso st***a scusa ma io ho freddo più che male ma io ho freddo più